Per doppiare delle quante? Per doppiare delle quante? Francia, vieni qua con noi. Prendi la cupola poi no, ma su hai visto qual è? Questo.
Dietro la scia un soffio vero ti staccherai che ti tieni su soltanto un filo rido lo scorso e poi a fare questo movimento. Stanno tutti e tre insieme. Io ho da vedere chi vende sti lo so, però dico, ha detto a me la canzone alle 4 staccare alle seconde.